Nonostante aver ottenuto moltissimi successi, cioè il fatto di essere sempre comunque apprezzato in questa maniera è un momento molto bello, una sensazione molto bella Now in the video you've just seen per me. Il video che avete appena visto, the young Alex Ferguson il Alex Ferguson giovane, was 1886. era il 1886. Sembrano quasi 100 anni che sono passati. But I think that when you identify with people, and I do myself time and time again, and I do this in terms of recognizing the talents and the character of my own players. Quando vengo identificato comunque come persone con un gran talento. I always feel that I have to try and have myself my own personality in that. E sento sempre di dover dare anche parte della mia personalità in quelle persone. Una qualità con cui sono nato. E le basi e i valori che mi hanno trasmesso i miei genitori a Glasgow sono stati basati sul duro lavoro and loyalty. E la lealtà. And the trust of the people you were brought up with. È sempre avere la fiducia con le persone con cui sei stato cresciuto. And it's never left me. E tutti questi valori non mi hanno mai abbandonato. And in the modern world in which I work in. Nel mondo moderno in cui lavoro. Well, we see the changes with tattoos, with Twitter, with all sorts of vediamo tutti i cambiamenti tra i tatuaggi, Twitter, modern accessories and modern access to information. Tutte le modernità, l'accesso alle informazioni mediali moderne. I am changed. Ed è cambiato molto. And I don't want to see my own wheels change either. Sì, non voglio neanche vedere. Gli altri, cioè vedere gli altri che cambiano. And I say to time and time again, be the same boy, you arrived at Manchester United, and 10 years time your mother says as the same boy, and that is very, very important. È molto importante quando arriva un giocatore, tu cerchi di rimanere sempre quel giocatore che eri quando sei arrivato, anche 10 anni dopo, proprio continua ad essere te stesso sempre, non ti parte. È in tempi moderni molto difficile per i giovani atleti soprattutto avere a che fare col successo, a cercare di vivere serenamente con il successo. I think we all have an apprehension when we go to our first job. I did as an engineer, I started as a shoemaker in Glasgow and I had this apprehension and fear of succeeding. Avendo iniziato come ingegnere a Glasgow, aveva sempre avuto comunque questa paura del successo, di riuscire a fare del suo meglio, era l'apprensione. Non è inusuale, cioè è normale. Tutto ciò. So when success comes for a young person, I think in the modern world it's very difficult to handle. Quando il successo arriva per un giovane atleta, il sistema moderno fa sì che diventa molto difficile per lui comunque vivere con questo successo improvviso. I think that applies to you as students. Parlare con studenti. You'll be wondering how well you're going to do. Anche voi stessi vi chiederete come sarà il vostro futuro, come farete il vostro futuro. And don't worry about that, it's normal. Ed è normale. Avere questa attenzione per il vostro futuro è una situazione. You will succeed if you have the desire, the determination, the perseverance. Avrete successo se avete il desiderio, la determinazione di andare avanti. To achieve what you want to achieve. E otterrete quello che volete ottenere. But I must tell you, ma devo anche dirvi, when you do achieve what you're after, che quando avrete ottenuto quel successo, it is not a passport for success. No, questo non diventerà un passaporto per successo. It is only an endorsement
to how well you've done in your university as a start to your new life. È solo una prova per come avete studiato bene e tutto il lavoro e tutto il sacrificio che voi avete messo nei vostri studi. And there is no easy way, there's no other way. Non c'è un'altra maniera semplice, non ci sono scorciatoie in questo caso. But to include your intelligence and your achievements. E l'importante è solamente la vostra intelligenza e i vostri successi. The most important factor, hard work. Il fattore più importante è il lavoro sodo, sempre. People often say that, and I've heard it many times about people I know, people have done well. A volte sento le persone dire che le persone che hanno avuto successo, spesso le sento dire. And there's a common denominator in that. Hanno un comune denominatore in questo, queste persone. And hard work comes out all the time. E il lavoro sodo esce sempre fuori, è un fattore costante. And I'm speaking of people of one age, and going to the late 60s, early 70s. Sto parlando comunque di persone che comunque hanno avuto il loro successo negli anni 60, negli anni 70. And I learned something through my own aging as the years have gone on. E ho anche imparato durante il mio processo di crescita in questi anni. Hard work is not easy. Il lavoro sodo non è facile. To maintain all your life. Lavorare sodo tutta la vita non è facile. It's a quality. È una qualità. It's a fantastic quality to be able to say all your life I've worked hard. È una fantastica qualità per dire tutta la mia vita ce l'ho messa tutta e l'ho lavorato sodo. And I hope that if you listen to one thing I've got to say. Spero che voi ascoltate una cosa che ho da dire. Don't let your talent be wasted. Non sprecate talento. By not fulfilling your potential through hard work. In non usare il vostro pieno potenziale utilizzando il lavoro duro è una cosa che vi consiglio di non fare. Sempre mettere questa qualità dentro. And make the right decision for yourself. E prendete sempre decisioni giuste per voi stessi. Because we have, through our life, we sometimes miss opportunities by not making a decision or not being able to make a decision. A volte nella vita perdiamo delle opportunità per non aver preso la decisione giusta per noi. Which is something I've always been able to do, to make quick decisions, and most of the time, hopefully I'm right. E questa è una cosa che sono bene o male sempre riuscito a fare e sono riuscito comunque a prendere le giuste decisioni in quel momento per me. And enjoy your future. E divertitevi del vostro futuro. And once again, I want to thank you for the reception you've given me. E vi ringrazio moltissimo per avermi dato questo very humble day for me. Thank you very much. Questo giorno mi sento molto.